Eccoci qui siamo arrivati a Catania ragazzi Bizè siamo venuti qua in treno e Bizè ha fatto uno scarso Ah si Bizè è uno stronzo tra l'altro Fai i prank in treno alla gente sconosciuta Ha chiesto 100.000 mi piace Guardate questa faccia la zoom e ora arriva lo scherzo Avete visto lo scherzo ma almeno la gente Tu che ti riconosci in video puoi denunciarlo Valentino Bisegna capito denuncialo mi raccomando Comunque siamo qui a Catania perché oggi ho il firmacopie E con me è venuto Sì abbiamo finito qua Ovviamente siamo andati al mare Abbiamo preso un po' di sole Adesso andiamo a mangiare Adesso andiamo a mangiare e Stavo dicendo stavo presentando una prospite Scusate ho capito che mi mette B Beppe Gentile Però c'è anche un altro ospite Direttamente da Napoli Beppe Gentile Grande Ciao Dai Beppe Lascia il like spolliciate Ovviamente Marco Leonardi spolliciate Raga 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 Maltrattamento su minori Io pulizzo la gente Bisegna è molesto Allora sul treno a quel signore con la barba Io non lo so E me ne frega un cazzo Cioè Luca Che vuoi? Vuoi passare con rosso? Faccio vedere la vastità del cazzo Vai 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 Passa con rosso Io lo che ho un delinquente Adesso mi prenderò il sole sulle strisce pedonali Vai Fallo Fallo Goglione Suonate io sto goglione Oh raga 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 L'ultima e poi me ne vado Guarda eh Allora maltrattamento su minori E' ciccio Certo E' bel capezzo Ma facciamo vedere gli altri ospiti di oggi Signore e signore alla vostra destra Attenzione Amore vieni con me Scappiamo a New York Se stiamo insieme Di paura Ma scusa stavo toccando il pipistrello Il portafoglio Ti sei sempre a pensare i sordi Mamma mia Il mare beach Calzino di Bise Ve lo vendiamo ragazzi Bise è libero Gli hanno regalato un calzino Chiunque lascerà like Avrà il regalo Il calzino di Bise Cioè ragazzi Non so se mi spiego Mica pizza e fico Oh c'è la mia macchina Comunque siamo ricchi ovviamente Perché abbiamo anche la piscina Questa è casa di Bise Quando volete Venite e vi offro La piscina e questo bellissimo calzino Perché Bise ha parenti in Sicilia E quindi Ora vi faccio vedere Prego prego Illustri la mia piscina Ecco qua La piscina di Bise Guardate i sordi che c'ha Tutti con Facebook Poi dite che con Facebook Non si guadagna Tutti con Facebook 2 milioni di euro speso Stavo dicendo Non è vero che su Facebook Non si guadagna Ragazzi questo hotel È nostro No no Questa è la casa di Bise Diciamo Sai l'unione dei civili Abbiamo fatto parità Unione dei beni NH in onore di Nonno L'hotel Di nonno Herbert Pure tesa Ignorante Stiamo andando all'evento Mette Bise hanno finito No stiamo andando a mangiare Stiamo andando a mangiare Mette Bise hanno finito Di fare prank Quindi non ti bullizzeranno più Ma tu mi ha fatto un male Ma C'hai i segni ancora Sì I segni Pazzizzo Oh momento sexy ragazzi Che andiamo a mangiare Macchina in fiamme Pericolo Pericolo Attenzione C'è il fumo Esplosa Cosa a noi pensa di questa Tragedia che è avvenuta qua Fuoco Sì sì Fuoco Oddio che è veramente scoppiata Oddio Che impressione Ma esplodiamo Rega Macchina che prende fuoco Oddio Caldo in Catania Ma non è così tanto Ovviamente Si mangia Si pranza Granita Vi sta chiamando Violetta si è presa pure la granita Contentissima Bellissima Ti fa ancora male il capezzolo? Eh Mettici la brioce con gelato Oh rega Guarda l'alate che viene ospite Il centro Pronto Chissà chi è Vorrei tanto anche io un cartellone così Mannaggia Siamo scendendo Siamo scendendo Grazie Grazie Eccoci qua Evento a Catania Finito come avete visto È stato bellissimo Però sono sempre in Sicilia Adesso sono a Palermo Nella mia stanza di hotelle E c'è una cosa ragazzi Che vi devo dire E che dovete fare Intanto voi Guardate la mia stanza di hotelle Ovviamente Extra lusso Tac Quei ricchi Guardate Mi specchio Ciao Oh sto in pigiama Mi sono messo comodo Mega tv No a parte questo Sto a Palermo E ovviamente Ho anche cenato Ovviamente Essendo a Palermo Ho subito chiamato Murri e Giampi L'ho sentito su Whatsapp Ho detto ragazzi Venite stasera Mi hanno chiesto anche Dove era l'hotel Poi ho detto Vabbè raga Io sto a cena Dovrei stare in hotel tra poco Spariti Spariti Quindi adesso Dobbiamo raggiungere Almeno mille commenti Con hashtag Murri e Giampi sole Qua sotto nei commenti Spero domani Insomma che vengano a trovarmi Cioè Murri e Giampi sole Non sole Loro non fanno i post-it Come sole Ma li dovrebbero fare Così almeno si ricordano Che è un amico Della crew Che cazzarola ridi Buongiorno a tutti Siamo qui Di prima mattina E ovviamente In piscina Fa un caldo Non lo so se fermo il bagno Violetta si rilassa E niente Murri e Giampi Forse mi tireranno la sola Anche oggi Perché Murri ha detto Che sta in università Quindi forse ci sarà la sola Murri e Giampi Anche oggi Quindi Mi raccomando Se non l'avete ancora fatto Hashtag Murri e Giampi sole Stamattina è tutto relax Poi ci vediamo Tutti quanti A Palermo Per l'evento Firma copia Vi aspetto A tra poco E adesso figa Si relaxa Relaxa Senti che termine Pranzo a Palermo E ovviamente Mangiamo gli arancini Tiè Guarda che robetta Stiamo andando all'evento Come sono io Lei è lei Ci siamo mangiati I cannoli Mamma mia buonissimi Buoni buoni Aspetta i cannoli Cannoli Noi ci mangiamo tutti Però adesso Incontro Andiamo Dobbiamo andare Dobbiamo andare Forza Ok Molti stanno di sotto Ovviamente Qua hanno riempito la sala Sentite 3 2 1 2 1 1 1 1 2 2 3 3 3 3 3 3 4 C'è molta E' andato benissimo Ci avete regalato un sacco di cose Grazie a tutti Grazie a tutti Hai mangiato Abbiamo mangiato Troppo troppo Cannoli Cannoli in quantità Dolcetti E niente Ora lui Come vedete La mia guardia del corpo Cattivissima Non è vero Ha detto che se non lasciate mi piace Grazie Valermo Ah bella la sciarpetta Se non lasciate mi piace Viene a cercare Sì sì a tutti E ve mena Quindi lasciate subito mi piace La prossima volta è cassata Adesso torniamo a Roma Io vorrei degli arancini Grazie mille a tutti Io vorrei degli arancini senza mozzarella Per favore Alice vuole degli arancini Grazie senza mozzarella Niente saliamo in macchina Adesso ampiamo l'aereo Adesso brioci invece E poi aereo Bene ragazzi spero che il video vi sia piaciuto Grazie veramente a tutti Per tutto l'affetto che mi avete dato In questi due giorni in Sicilia Noi ci vediamo prestissimo A moda Il 12 giugno Vi abbraccio tutti Tutta colpa del denaro tour Hashtag qua sotto nei commenti Facebook e Instagram Tutto in descrizione Per aggiornamenti Sui vari incontri E scrivetemi qua sotto Dove vorreste vedermi Noi ci vediamo prestissimo Con un nuovo video Vi mando un abbracione Un salutone E... Ciri ciao gente E... E...